Ciao a tutti! Nel tutorial di oggi vi mostrerò come ho realizzato questo barbagianni, in inglese detto anche barn owl, e si tratta sostanzialmente di un gufo appunto. Ho pensato a questo tutorial in tema con il periodo di Halloween, infatti ci avviciniamo ad Halloween appunto, e mi è venuto in mente leggendo il fumetto di Landog, in cui c'era scritto che il termine strega deriva dal latino strix, che vuol dire strige, cioè barbagianni, e da lì appunto mi è venuta l'idea, ho associato strega ad Halloween e quindi al barbagianni, e ho deciso di realizzare questo medaglione che presto correderò appunto di una catenina in tinta. Con il tutorial di oggi do inizio a una nuova serie di tutorial in cui le immagini che vedete saranno accompagnate da un sottofondo musicale. In questo caso si tratta fondamentalmente di un tutorial di sola modellazione, quindi penso che siano sufficienti le immagini a far capire come effettuare questo tipo di lavorazione, e non credo che siano necessarie tante informazioni aggiuntive nella narrazione, per cui mi limiterò a inserire qualche nota scritta con i materiali che andrò ad utilizzare o con qualche piccola specifica. Se avete bisogno di ulteriori informazioni, naturalmente scrivete nei commenti le vostre domande, oppure andate a guardare anche i tutorial precedenti di modellazione, in questo caso gli altri tutorial sulla tecnica applique, in cui potete ottenere tantissime altre informazioni che avevo già dato e che sarebbero quindi una ripetizione. Spero che questo tipo di tutorial vi piaccia, fatemi sapere cosa ne pensate. Io adesso vi lascio alle immagini e ci sentiamo presto con il prossimo video. Ciao ciao!